Sì, aspetta. Ah no, io sono già sopra. Oddio, io devo andare a dormire, sono veramente molto stanca. Non dovevi fare la spesa tu? Cioè, so che di fuori lì... Ah, è vero, oggi dovevo andare a fare la spesa, perché tra un po' arriva un nostro amico a fare il pigiama party. Sì, sì, tu vai a fare la spesa. Sì, sì. Io dormo. Sì, sì. Buonanotte, sorellina. Buonanotte. Allora, mi compro qualcosa, ma prima mi prendo il piccolo carrellino. Allora, vorrei comprare... Compro una piccola melina. Poi una piccola barretta. No, vabbè. Solo una piccola mela. Ok, questa. Questa. Poi chips. Poi coca cola. Poi banana. Poi... Questa. Ok. Fatto. Ok. Devo pagare da sola, allora. Ci, ci, ci. Ok, pago. Metto qui. Prendo. Eccomi a casa Allora, adesso entro Ah, c'è un fantasma No Oh, cavoletti Ceci, dove sei? Non ti vedo C'è, c'è, c'è Niam, è buono mangiare il fantasmino, eh Oh, ciao Ele Sto mangiando insieme al fantasmino Un fantasmino? Sì Sei seria? Sì Mi stai dicendo che sei andando con un fantasma? Sì, il mio amico Dov'è sto qua adesso? Ah, è diventato invisibile perché lui c'è la magia È pure invisibile, eh, madonna Oddio, che cosa so stiamo a morire, madonna Aiuto Dove sei? È lì il fantasmino, è scomparso Tu hai il fantasmino? Eh, non lo so Ma cos'è sta con... Madonna No, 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 no Io giuro che mi vado a trasferire Dov'è? Eh, noce Fantasmino, amico Noce, io ho paura del fantasma Mi ti prego, dai Amico mio Noce No, aspetta Devo trovare amico mio A fare Fantasma, dove sei? Che ansia? Adesso posso andare a dormire tranquilla Oh, ehi, sparisci? Sparisci? È sparito sto qua, ma guardate Sento parlare Oh, sono diventato anch'io un fantasma Che bello Continuiamo a fare Come sono queste cose? Ciao Cos'è? No, no, non vi avvicinate nemmeno, guardate Timbocco, timbocco Ma, mangia, prova Aspetta, prima la leggo, poi la saggi Vai via che non so chi tu sia No, mamma mia Non lui è un amico, via È tuo amico Eh, sì Ha un figlio dietro No, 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 vai via Eh, sì, ha partorito C'è, sì, dai Sai che ho paura dei fantasmi? Dai Eh, ma lo sono diventato anch'io Adesso ti accatturo Lo diventerai No, no Sì, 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 sì Presa Adesso lo sai anche tu Brutti, schifosi Sì, fammi Cosa ti ho fatto, animale? Sì, non voglio i miei anni Poverino, dai, lascialo Ti prego Ti prego, ti prego Ti prego Può essere il nostro fratello Nostra sorella Sorello? Sorella, fratello Quello che è È il maschio o femmina? Caro Boh È un fantasma Come lo fai? Vabbè, vai Lo adottiamo Sì Mi sa che è femmina Vabbè Tu pagliti invece Sto cosa Perché se no Mi fai paura Perché Sai che io ho paura Ah no Ma mi sono trasformata Un po' No Tu fai Il vividetabo di Doom Tu vieni con me Tu Tu un fantasma Io Come ti chiami tu? Cipi Cipi Non hai il nome? No, io l'ho chiamato Cipi Cipi? Si chiama Cipi? Sì Che brutto nome Mi dispiace Se questo nome Te lascia qui Mia sorella Ah, tu dormirei qui con mia sorella Io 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 dormirei qui con mia sorella Buonanotte Dormiamo E tuo figlio dorme qui Ciao ciao No, tuo figlio dorme sopra di te Dove sei? E scomparsa Eccoti, eccoti Buongiorno Mie cari vicini Madonna Voi non capite veramente che ho paura Tu stammi lontano che io ancora non mi fido di te Ciao No No, io sì, sì No, andate Anche io non la femmina? Sì, vabbè, stessa cosa Sì, sì, sì Va bene Ti voglio anch'io tanto bene Baccino Mua Mua Baccino Abbraccio Abbraccio di gruppo Lei sì Che è mia sorella Ok, bravo, bravo, bravo Abbraccio di gruppo Già Mi prendi tu questa torta Sì, quella che avevi in mano Aspetta, la mangio un tioniamete Ma devi per forza andare a scuola con quel coso addosso Eh sì, mi sono trasformata Dio santo Vado con lui Ma anche lui va a scuola, eh Voi andate a scuola Tu ti chiami Luna, ok? Tu ti chiami Luna perché Luna è un bel figlio No, ho detto Cipi No, Luna Cipi Luna Scuola Eh? Cosa tu vuoi? La scuola La scuola, ehm Non voglio andare a scuola, eh Ti fa vedere lei cos'è la scuola? Allora Andate a scuola La scuola È una cosa dove impari Però è molto noiosa Eh? No, tu non puoi mangiare Andate a scuola Immediatamente Andate Sì, noi possiamo volare Ci mettiamo in attimo Su Andiamo a passaporto Anche se non ci siamo andati Andiamo Siamo Ma guarda chi c'è Due fantasmi finti, eh? Sono sicura che non riuscirete nemmeno ad attraversare il mio coso Sì, perché tanto ti possiamo trapassare, guarda Sì Adesso guarda e impara Ma il resto Alla parte due E scrivete nei commenti Se volete La seconda serie Sì